Girmek Accedere Girmek Accedere Girmek Accedere Girmek Accedere Inanmak Credere Inanmak Credere Inanmak Credere Inanmak Credere Not Nota Not Nota Not Nota Not Nota Curs Corso Curs Corso Curs Corso Curs Corso Col Manica Col Manica Col Manica Col Manica Gol Punto Goal Punto Goal Punto Goal Punto Attività Comerciale Attività Comerciale Attività Comerciale Attività Comerciale forno esame onesto accedere credere not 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 corso corso manica gol punto attività commerciale forno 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 attraverso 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 sohbet chiaccherare sohbet chiaccherare tahmin indovina indovina tahmin indovina zanxara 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 Zanzara Yucardaci Sopra Yucardaci Sopra Yucardaci Sopra Yucardaci Sopra Insan Humano Insan Humano Insan Humano Insom Umano Teicrare Ripetere Teicrare Ripetere Teicrare Ripetere Teicrare Ripetere Màcheme Tribunale Màcheme Tribunale Màcheme Tribunale Màcheme Tribunale Eklemek Inserisci Eklemek Inserisci Eklemek Inserisci Eklemek Inserisci Arkasında Dietro a Arkasında Dietro a Arkasında Dietro a Arkasında Dietro a Karşısında Attraverso Karşısında Attraverso Sohbet Chiaccherare Sohbet Chiaccherare Tahmin Indovina Tahmin Indovina Sivrisnak Zanzara Zanzara Yukarıdaki Yukarıdaki Sopra Yukarıdaki Sopra İnsan Umano İnsan Umano Tekrarec Ripetere Tekrarec Ripetere Mahkeme Mahkeme Tribunale Mahkeme Tribunale Eklemek Inserisci Eklemek Inserisci Arkasında Dietro a Arkasında Dietro a Sain Caro Sain Caro Sain Caro Sain Caro Shogun Pazzo Shogun Panza Chogun Canını Yakmak Male Canını yakmak Male Ain Ani. Improvviso. Ani. Improvviso. Ani. Improvviso. Subai. Ufficiale. Subai. Ufficiale. Subai. Ufficiale. Uccurtima. Aquilone. Uccurtima. Aquilone. Uccurtima. Aquilone. Yalnız. Solitario. Yalnız. Solitario. Yalnız. Solitario. Özgürlük. La libertà. Özgürlük. La libertà. Özgürlük. La libertà. Sıcaklık. Calore. Sıcaklık. Calore. Sıcaklık. Calore. Atmak. Atmak. Gettare. Atmak. Gettare. Atmak. Gettare. Atmak. Gettare. Atmak. Gettare. Sıin. Carol. Sayin. Carol. shogun pazzo shogun pazzo jannini yakmak male jannini yakmak male ani improvviso ani ni improvviso subay ufficiale subay ufficiale uccurtma aquelone uccurtma aquelone yannuz solitario yannuz solitario özgürlük la libertà özgürlük la libertà sıcaklık calore sıcaklık calore atmak gettare atmak gettare hüle trucco hüle trucco hüle trucco hüle trucco kelebek farfalla kelebek farfalla kelebek farfalla kelebek farfalla kebuk conchiglia kebuk conchiglia kebuk conchiglia kebuk conchiglia vaso küle küle torre küle torre küle küle torre küle torre Attraversare. Crescere. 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 Con tanti. Con tanti. Con tanti. Nekid. Con tanti. Savaş. Battaglia. Savaş. Battaglia. Savaş. Battaglia. Battaglia. Ucak. Aereo. Ucak. Aereo. Ucak. Aereo. Ucak. Aereo. Hille. Trucco. Hille. Trucco. Kelebek. Farfalla. Kelebek. Farfalla. Kabuk. Conchiglia. Conchiglia. Kabuk. Conchiglia. Vazo. Vaso. Vaso. Kule. Torre. Kule. Torre. Kule. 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 battaglia ucci aereo ucci aereo tabanca pistola tabanca pistola tabanca pistola tabanca pistola giumle condanna frase giumle condanna frase giumle condanna frase cioè cura cioè cura c'are, cura kabul etmek, accettare kabul etmek, accettare c'eco, c'eco c'eco, c'eco ıslak, bagnato ıslak bagnato ıslak bagnato tur giro tur giro tur giro tur giro köprü ponte köprü ponte köprü ponte köprü ponte güms güms argento güms argento güms diario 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 tabanca pistola tabanca pistola giungle giungle condanna frase giungle condanna frase ciare cura ciare cura kabul etmek accettare kabul etmek accettare co tiaree ponte gümüş argento gümüş argento günlük diario günlük diario kaya roccia kaya roccia kaya roccia kaya roccia yetanak talento yetanak talento yetanak talento yetanak talento hata sbaglio hata sbaglio hata sbaglio hata sbaglio dus dritto dus dritto dus dritto dus dritto aptal stupido aptal stupido aptal stupido aptal uygulama uygulama pratica uygulama pratica uygulama pratica geliştirmek sviluppare geliştirmek sviluppare geliştirmek sviluppare geliştirmek sviluppare gian gian vivo gian gian vivo gian vivo takibet takibet seguire takibet seguire takibet seguire takibet seguire annaishmak essere d'accordo annaishmak essere d'accordo annaishmak essere d'accordo annaishmak essere d'accordo kaya rocce kaya rocce yetanek talento yetanek talento hata sbaglio hata sbaglio cüz dritto cüz dritto abtal stupido abtal stupido uygulama pratica uygulama pratica geliştirmek sviluppare geliştirmek sviluppare can vivo can vivo takibet seguire takibet seguire annaishmak essere d'accordo annaishmak essere d'accordo an momento an momento an momento an momento viaggio se viaggio se viaggio viaggio se viaggio ritorno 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 shift doppio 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 recinto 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 caricatur cartone animato caricatur cartone animato caricatur cartone animato caricatur cartone animato big grande big grande big grande big grande big grande unch l長 events grullo rotolo Rotolo Rilassare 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 An Momento An Momento Seahat Viaggio Seahat Viaggio Dönüş Ritorno Dönüş Ritorno Shift Doppio Shift Doppio Citt Recinto Citt Recinto Caricatur Cartone Animato Caricatur Cartone Animato Bük Grande Bük Grande Yün Lana Yün Lana Rulo Rotolo Rulo Rotolo Rahatling Rilassare Rahatling Rilassare Rilassare Mià O Mià O Mià O Mià Stomaco Stomaco Mià Stomaco Mià Stomaco Mià Stomaco Yeterli Yeterli Abbastanza Zaten Già Zaten Già Zaten Già Già Zaten Già Vahshi Selvaggio Vahshi Selvaggio Vahshi Selvaggio Vahshi Selvaggio Candela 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 Temal Elementare Temal Elementare Temal Elementare Temal Elementare Hida obiettivo obiettivo mente us mente bisaglie pisello pesaglie pisello pesaglie pisello pesaglie pisello ya o ya o mide stomaco mide stomaco yitarli abbastanza yitarli abbastanza zaten già zaten già a vahsh selvaggio vahsh selvaggio m candela m candela temel elementare elementare temel elementare hede obiettivo hede obiettivo us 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 mente bisaglie pisello bisaglie pisello yok x-x essa x-X le a voci alta x-x- Л a voci alta A voce alta. Vela. Galken. Vela. Arcafon. Sfondo. Arcafon. Sfondo. Arcafon. Sfondo. Dostluk. Amicizia. Dostluk. Amicizia. Dostluk. Amicizia. Dostluk. Amicizia. Açık. Chiaro. Açık. Chiaro. Açık. Chiaro. Açık. Kampo. Alan. Campo. Alan. Campo. Alan. Campo. Cilek. Fragola. Cilek. Fragola. Cilek. Fragola. Cilek. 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 A voce alta. Yükseksesle. A voce alta. Clinik. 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 Galken. Vela. Galken. Vela. Arcafon. Sfondo. Arcafon. Sfondo. Dostluk. Amicizia. Dostluk. Amicizia. Acik. Chiaro. Acik. Chiaro. Alan. Campo. Alan. Campo. Cilek. Fragola. Cilek. Fragola. Fragola. Acol. Intelligente. Acol. Intelligente. Oldukcha. Abbastanza. Oldukcha. Abbastanza. Cilek. Merangos. Falegname. Merangos. Falegname. Merangos. Falegname. Falegname. Caccia. a caccia a caccia a caccia e allievo öğrenci allievo o allievo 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 Düşürmek Far cadere Düşürmek Far cadere Düşürmek Far cadere Düşürmek Far cadere Yalan Menzogna Yalan Menzogna Yalan Menzogna Yalan Menzogna Kibar Gentile Kibar Gentile Kibar Gentile Gentile Unde Avanti Unde Avanti Unde Avanti Unde Avanti Genc Adolescente Genc Adolescente Genc Adolescente Genc Adolescente Bosch Inattivo Bosch Inattivo Bosch Bosch Inattivo Cinem Cinemec Masticare Cinemec Masticare Cinemec Cinemec Masticare Merangos Falegname Marangos Falegname Aave Caccia Aave Caccia Orang Allievo Orang Allievo Düşürmek Far cadere Düşürmek Far cadere Yalan Menzogna Yalan Menzogna Kibar Gentile Kibar Gentile Onda Avanti Onda Avanti Genc Adolescente Genc Adolescente Bosch Inattivo Bosch Inattivo Cinemic Masticare Cinemic Masticare Bojack Insetto Bojack Insetto Bojack Insetto Bojack Insetto Tele Pazzo Tele Pazzo Tele Pazzo Tele Pazzo Orgoglio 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 Made Importa Made Importa Madde, importa, madde, importa, hırsız, ladro, hırsız, ladro, hırsız, ladro, kaybetemek, perdere, kaybetemek, perdere, kaybetemek, perdere, kaybetemek, perdere, davete, invito, davete, invito, davete, invito, surprise, sorpresa, surprise, sorpresa, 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 yorgon, stanco, yorgon, stanco, yorgon, stanco, yorgon, stanco, yorgon, stanco, stanco, yorgon, stanco, yorgon, stanco, stanco, yorgon, stanco, stanco, yorgon Gesto Bojek Insetto Tele Pazzo Tele Pazzo Grus Orguglio Grus Orguglio Madde Importa Madde Importa Hırsız Ladro Hırsız Ladro Kaybetemek Perdere Kaybetemek Perdere Daveti Invito Daveti Invito Surprise Sorpresa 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 Yorgun Stanco Yorgun Stanco Geste Gest Gesto Gesto K' Riva K' Riva K' Riva K' Riva K' Riva ago garip strano lotto lotto tapınak tempio tapınak tempio burmak battere burmak battere burmak battere burmak nipote arki nipote arki nipote sabinci gioia sabinci gioia sabinci gioia sabinci gioia parca parca pezzo parca parca pezzo parca pezzo riva jakby ag tre pen garip garip strano çok lotto çok lotto tapınak tempio tapınak tempio vurmak battere vurmak battere kaymak diapositiva kaymak diapositiva erkek yean nipote erkek yean nipote sabinç gioya sabinç gioya parça pezzo parça pezzo katılmak aderire katılmak aderire katılmak aderire katılmak aderire ödünç vermek prestare zincir katena zincir katena zincir katena zincir katena patron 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 capo patron capo patron capo capo arasında tra arasında tra arasında tra arasında tra kimse nessuno kimse nessuno kimse nessuno kimse nessuno ortalama medya ortalama medya ortalama medya ortalama medya sabun sapone sabun sapone sabun sapone sabun sapone parlaklık splendere parlaklık splendere parlaklık splendere parlaklık splendere Annamna gelmek. Significare. Annamna gelmek. Significare. Annamna gelmek. Significare. Annamna gelmek. Significare. Katılmak. Aderire. Katılmak. Aderire. Ödünç vermek. Prestare. Ödünç vermek. Prestare. Zincir. Katena. Zincir. Katena. Patron. Kapo. Patron. Kapo. Arasında. Tra. Arasında. Tra. Kimse. Nessuno. Kimse. Nessuno. Ortalama. Media. Ortalama. Media. Sabun. Sapone. Sabun. Sapone. Parlaklık. Splendere. Parlaklık. Splendere. Annamna gelmek. Significare. Annamına gelmek. Significare. Kalın. Dispessore. Kalın. Dispessore. Kalın. Dispessore. Beyin. Cervello. Beyin. Cervello. Beyin. Cervello. Beyin. Cervello. Gazete. Giornale. Gazete. Giornale. Gazete. Giornale. Gazete. Giornale. Zecchi. Intelligente. Zeki. Intelligente. Zeki. Intelligente. Öksürük. Tose Oksurük Tose Oksurük Tose Oksurük Tose Sys Nebbia Sys Nebbia Sys Nebbia Sys Nebbia Da Montagna Da Montagna Da Montagna Da Montagna Sangue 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 Yuzio Secolo Yuzio Secolo Yuzio Secolo Yuzio Secolo Güç Energia Güç Energia Energia Güç Energia Energia Kalın Dispessore Kalın Dispessore Beyin Cervello Beyin Cervello Gazete Giornale Gazete Giornale Zeki Intelligente Zeki Intelligente Öksurük Tosse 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 Sys Nebbia Sys Nebbia Da Montagna Da Montagna Can Can Sangue Can Sangue Yuzio Secolo Yuzio Secolo Güç Energia Güç Energia Melek Angelo Melek Angelo Melek Angelo Melek Angelo Kutub Polo Kutub Polo Kutub Polo Kutub Polo Sess Voci Sess Voci Sess Voci Sess Voci Om Moves Movin Bye Philo Get Bo gay Gelijek. Futuro. Gelijek. Futuro. Dilek. Desiderio. Dilek. Desiderio. Dilek. Desiderio. Gymnastik. Palestra. Gymnastik. Palestra. Gymnastik. Palestra. Cauga. Combattimento. Cauga. Combattimento. Cauga. Combattimento. Cauga. Combattimento. yanlış, falso, yanlış, falso, yanlış, falso. Mükemmel, eccellente, mükemmel, eccellente, mükemmel, eccellente, mükemmel. eccellente melek angelo melek angelo kutub polo kutub polo ses voce ses voce modelli para moneta modelli para moneta gelijek futuro gelijek futuro dilek desiderio dilek desiderio gimnastik palestra gimnastik palestra cauga combattimento cauga combattimento jansh falso jansh falso mukham mukham mel eccellente mukham mel eccellente urnak esempio urnak esempio urnak esempio urnak esempio turmish escalata turmish escalata turmish escalata turmish escalata kojama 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 enorme asansoj asansoj sollevamento asansoj sollevamento asansoj sollevamento asansoj kojama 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 mojane Zimek esaminare mojane tzmek esaminare mojane tzmek esaminare donluk nojoso donluk nojoso donluk nojoso donluk nojoso Arco. Barmak. Abbagliare. Barmak. Abbagliare. Barmak. Abbagliare. Barmak. Abbagliare. Eschi. Antico. Eschi. Antico. Eschi. Antico. Ernak. Esempio. Ernak. Esempio. Trmensch. Escalata. Trmensch. Escalata. Cocama. Enorme. Cocama. Enorme. Asansor. Sollevamento. Asansor. Sollevamento. Tepe. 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 Collina. Tepe. Esaminare. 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 Donlup. Noyoso. Noyoso. Donlup. Noyoso. Noyoso. Arco. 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 Barmak. Abbagliare. Barmak. Abbaiare. Eschi. Antico. Eschi. Antico. Hakim. Giudice. Hakim. Giudice. Hakim. Giudice. Hakim. Giudice. Hapis. Trigione. Hapis. Trigione. Hapis. Trigione. Hapis. Trigione. Özellikle. Particularmente. Özellikle. Particularmente. Özellikle. Particularmente. osallikle, particolarmente, numune, campione, numune, campione, numune, campione. Gehenna. Inferno. Soa. Cipolla. Soa. Cipolla. Soa. Cipolla. Soa. Cipolla. Soa. Cipolla. Jok. Nessuna. Jok. Nessuna. Jok. Nessuna. Jok. Nessuna. Genclic. Giuventù. Genclic. Giuventù. Genclic. Giuventù. Genclic. Giuventù. Jap. Struttura. Jap. Struttura. Jap. Struttura. Jap. Struttura. Jap. Struttura. Martine. Giudice. Jaki. Giudice. Jap.i. Sinu lat. Sopu. Tringione. Jap. Sopu. Trigione. Jap. Promise. PARTICOLARMENTE. Osallikle Particolarmente Numune Campione Numune Campione Gehenna Inferno Gehenna Inferno Soa Cipolla Soa Cipolla Jok Nessuna Jok Nessuna Gençlik Giuventu Gençlik Giuventu Yapı Struttura Yapı Struttura Kampanya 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 Jokseklik Altezza Jokseklik Altezza Jokseklik Altezza Jokseklik Indice Indice Toho Seme Toho Seme Toho Seme Toho Jokseklik Jokseklik Kampanya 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 Bolire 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 Şir Poesia I humusha Móbido I umusha Móbido I umusha Morbido I umusha morbido adi c'è chi me soffrire adi c'è chi me soffrire adi c'è chi me soffrire non soffrire i suoi curtiarmac rècuperare kurtarmac rècuperare curtarmac rècuperare rècuperare Altezza Yükseklek Altezza Index Indice Index Indice Tohum Seme Tohum Seme Giusdan Portafoglio Giusdan Portafoglio Belle Certo Belle Certo Kainama Bollire Kainama Bollire Shir Poesia Shir Poesia Yumussek Morbido Yumusak Morbido Acicekmek Soffrire Acicekmek Soffrire Kurtarmak Recuperare Kurtarmak Recuperare Eitim vermek Educare Eğitim vermek Educare Eğitim vermek Educare Eğitim vermek Educare Damberi Da Damberi Da Damberi Da Damberi Da All Madam Senza All Madam Senza All Madam Senza All Madam Senza Saldr Attacco Saldr Attacco Saldr Attacco Saldrı. Attacco. Termine. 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 Birlik. Unione. Birlik. Unione. Birlik. Unione. Birlik. Unione. Dün. Noz. Dün. Noz. Dün. Noz. Görme. Vista. Görme. Vista. Görme. Vista. Görme. Vista. Altında. Sütte. Altında. Sütte. Sütte. Altında. Sütte. Altında. Sütte. A. Ethim vermek. Educare. Ethim vermek. Educare. Damber. Da. Damber. Da. Olmudam. Senza. Olmudam. Senza. Saldr. Attacco. Saldr. Attacco. Termine. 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 Birlik. Unione. Birlik. Unione. Dugun. Nozzi. Dugun. Nozzi. Görme. Vista. Görme. Vista. Altında. Sotto. Altında. Sotto. A kadar. Fino a. A kadar. Fino a. Ile. Con. Ile. Con. Ile. Con. Ile. Con. Universite. Universitā. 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 Università Tase Fresco Tase Fresco Tase Fresco Tase Fresco Exiclic Mancanza Exiclic Mancanza Exiclic Mancanza Exiclic Mancanza Duzanne Ordinato Duzanne Ordinato Duzanne Ordinato Duzanne Ordinato Kahraman Eroe Kahraman Eroe Kahraman Eroe Kahraman Eroe Düzeltmek Fissare Düzeltmek Fissare Duzeltmek Fissare Beklemek Aspettarsi Beklemek Aspettarsi Orta Orta Medio Orta Medio Orta Medio Orta Medio Uyugun Conveniente Uyugun Conveniente Uyugun Conveniente Uyugun Conveniente Ille Con Ille Con Universite Universita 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 Taze Fresco Taze Fresco Exiklik Mancanza Exiklik Mancanza Duzanne Ordinato Ordinato Duzanne Ordinato Kahraman Eroe Kahraman Eroe Düzeltmek Fissare Düzeltmek Fissare Beklemek Aspettarsi Beklemek Aspettarsi Orta Medio Orta Medio Uyugun Conveniente Uyugun Conveniente Schupe Dubbio Schupe Dubbio Schupe Dubbio Bekci Guardia Bekci Guardia Bekci Guardia Bekci Guardia Borciulu Dovere Borciisions Dovere Dovere Broci Zu Mióre Küçük Mióre Küçük Mióre Küçük Mióre Locanda. Memoria. Memoria. MASH. Stipendio. MASH. Stipendio. MASH. Stipendio. Stipendio. SOZC. Dizionario. SOZC. Dizionario. SOZC. DIZIONARIO. SOZC. DIZIONARIO. SART. DIFFICILE. SART. DIFFICILE. SART. DIFFICILE. DIFFICILE. ARNK. PESO. ARNK. PESO. ARNK. PESO. ARNK. PESO. SHUPE. DUBBIO. SHUPE. DUBBIO. BEKCI. BECCI. GUARDIA. BEKCI. GUARDIA. BORCIULU. DOVERE. BORCIULU. DOVERE. Kücük Minore Kücük Minore Ha Locanda Ha Locanda Bellek Memoria Bellek Memoria Maas Stipendio Maas Stipendio Sözük Dizionario Sözük Dizionario Sert Difficile Sert Difficile Arnk Peso Arnk Peso Vade Valle Vadi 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 Böyle Tome Böyle Böyle Kome Böyle Kome Böyle Kome Yükselmek Salire Yükselmek Salire Yükselmek Salire Yükselmek Salire Farsapere Bilgivermek Farsapere Bilgivermek Farsapere Bilgivermek Farsapere Göm Immagine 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 Elektrik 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 Merakli Curioso Merakli Curioso Merakli Curioso Merakli Curioso Yaimak Bruciare Yaimak Bruciare Yaimak Bruciare Yaimak Bruciare Korku Paura Korku Paura Korku Paura Korku Paura Vadi Valle Vadi Valle Bö Far sapere Görüntü Immagine Görüntü Immagine Elektrik Elektrico Elektrik Elektrico Merakli Curioso Merakli Curioso Yaymak Bruciare Yaymak Bruciare Korku Paura Korku Paura Benzar Simile Benzar Simile Benzar Simile Benzar Capace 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 Muazzam Vasto Muazzam Vasto Itaat etmek Obbedire Itaat etmek Obbedire Itaat Etmek Obbedire Itaat Etmek Obbedire Merak Etmek Meravigliarsi Merak Merak Meravigliarsi Merak Etmek Meravigliarsi Merak Etmek Meravigliarsi Orma Foresta Orma Foresta Orma Foresta Orma Foresta Dipertimento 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 Yeah Nipote Yeah Nipote Nipote Yeah Nipote Hazelama Preparare Hazelama Preparare Hazelama Preparare Hazelama Preparare Fais Interesse Fais Interesse Fais Interesse Fais Interesse Benzer Simile Benzer Simile Yapabilmek Capace Yapabilmek Capace Muazzam Vasto Vasto Muazzam Vasto Itaat Etmek Obbedire Itaat Etmek Obbedire Merak Etmek Meravigliarsi Merak Etmek Meravigliarsi Orma Foresta Orma Orma Foresta Bölum Dipartimento Bölum Dipartimento Yeah Nipote Yeah Nipote Hazelama Preparare Hazelama Preparare Preparare Fais Interesse Fais Interesse Gercic Effettivo Gercic Effettivo Gercic Effettivo Gercic Effettivo Dergi Rivista Dergi Rivista Dergi Rivista Dergi Rivista Physic Fisico Physics Physic Sa Physic Physic Sa Physic Physic Sa Physico Cavanos Vaso Cavanos Vaso Cavanos Vaso Kavanoz Vaso Başka yerde Altrobe Başka yerde Altrobe Başka yerde Altrobe Başka yerde Altrobe Üstelik Hanke Üstelik Hanke Üstelik Hanke Üstelik Hanke Sağır Sordro Sağır Sordro Sağır Sordro Sağır Sordro Endişeli Ansioso Endişeli Ansioso Endişeli Ansioso Endişeli Ansioso Rahat Confortevole Rahat Confortevole Rahat Confortevole Rahat Confortevole Fabrica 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 Gerçek Effettivo Gerçek Effettivo Dergi Rivista Dergi Rivista Physiksel Fisico Physiksel Fisico Cavanos Vaso Cavanos Vaso Başka yerde Altrobe Başka yerde Altrobe Üstelik Hanke Üstelik Hanke Sağır Sordo Sağır Sordo Endişeli Ansioso Endişeli Ansioso Rahat Confortevole Rahat Confortevole Fabrica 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 Ödül Prêmio Ödül Prêmio Ödül Prêmio Ödül Prêmio Şekil Sorma Şekil Sorma Şekil Sorma Şekil Sorma Buna Bu nedanle Perciò Bu nedanle Perciò Bu nedanle Bu nedanle Perciò Yeyums Diffusione Yeyums Diffusione Yeyums Diffusione. IEMS. Diffusione. Accent. Accento. Accent. Accento. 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 HANUS. ANCORA. HANUS. ANCORA. HANUS. ANCORA. HANUS. ANCORA. KADIN. FEMMINA. KADIN. FEMMINA. KADIN. FEMMINA. KADIN. FEMMINA. KÜRK. PELLICCIA. KÜRK. PELLICCIA. KÜRK. PELLICCIA. PELLICCIA. MILION. MILIONE. MILION. MILIONE. MILION. MILIONE. MILION. MILIONE. KÜZLE. RAPIDO. KÜZLE. RAPIDO. KÜZLE. RAPIDO. RAPIDO. ÖDUL. PREMIO. ÖDUL. PREMIO. CHEKIL. CHEKIL. FORMA. CHEKIL. FORMA. BUNEDANLE. PERCIÒ. BUNEDANLE. PERCIÒ. YEIMS. DIFFUSIONE. YEIMS. DIFFUSIONE. AKSAN. ACCENTO. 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 HÈNUS. ANCORA. HÈNUS. ANCORA. CADIN. FEMMINA. CADIN. FEMMINA. KÜRK. PELLICCIA. KÜRK. PELLICCIA. MILLION. MILLIONE. MILLION. MILLIONE. KÜZL. RAPIDO. KÜZL. RAPIDO. ENI. MIGLIORE. ENI. MIGLIORE. ENI. MIGLIORE. ENI. MIGLIORE. CIALE. CASTELLO. CIALE. CASTELLO. CIALE. CASTELLO. CASTELLO. ACTIV. CASTELLO. ACTIVO. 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 IRME. ARYTMEK. FUSIONE. FUSIONE. IRMEK. ARYTMEK. FUSIONE. MINNIK. MINUSKOLO. MINUSKOLO. MINNIK. MINUSKOLO. MINLIK. MINUSKOLO. Tema Raccogliere Raccogliere Magera Avventura Magera Avventura Magera Avventura Magera Avventura Nefes Respiro Nefes Respiro Nefes Respiro Nefes Respiro Sahil Costa Sahil Costa Sahil Costa Sahil Costa Eni Migliore Eni Migliore Chale Castello Chale Castello Actif Attivo Actif Attivo Irme Arritmec Fusione Irme Arritmec Fusione Minnick Minuscolo Minnick Minuscolo Dename Tema Dename Tema Toplamack Raccogliere Toplamac Raccogliere Magera Avventura Magera Avventura Nefes Respiro Nefes Respiro Sahil Costa Sahil Costa Kanon Legge Kanon Legge Kanon Kanon Legge Ikidefa Due volte Ikidefa Due volte Ikidefa Due volte E chi deve fare? Due volte. Cemr. Fango. Cemr. Fango. Cemr. Fango. Cemr. Gara. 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 Jarisch. Gara. Mümkün. Possibile. Mümkün. Possibile. Mümkün. Possibile. Possibile. Mart. Marzo. Mart. Mart, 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 Demiryol, Rotaya, Demiryol, Rotaya, Demiryol, Rotaya, Sessizlik, Silenzio, Sessizlik, Silenzio, Sessizlik, Silenzio, Öllemek, Evitare, Öllemek, Evitare, Öllemek, Evitare, Chemik, Osso, Chemik, Osso, Chemik, Osso, Canon, Legge, Canon, Legge, Iki defa Due volte Iki defa Due volte Chemr Fango Chemr Fango Yarish Gara Yarish Gara Mimkün Mimkün Possibile Mimkün Possibile Mart Marzo Mart Marzo Demiryol Rotaya Demiryol Rotaya Sessizlik Sessizlik Silenzio Sessizlik Silenzio Sessizlik Öllemek Evitare Öllemek Evitare Evitare Chemik Osso Chemik Osso Osso Romantik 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 Tegike Pericolo Tegike Pericolo Tegike Pericolo Tegike pericolo cut piegare cut piegare cut piegare cut piegare nierishma concorso nierishma concorso nierishma concorso nierishma concorso gerçekleştirmek rendersi conto gerçekleştirmek rendersi conto gerçekleştirmek rendersi conto gerçekleştirmek rendersi conto kutsamak benedire kutsamak benedire kutsamak benedire kutsamak benedire utangak timido utangak timido utangak timido utangak timido nedan ragionare nedan ragionare nedan ragionare nedan ragionare teknologi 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 ciotola Ciotola Romantico Pericolo Piegare Concorso Gerçekleştirmek Rendersi conto Kutsamak Benedire Kutsamak Benedire Utangac Timido Utangac Timido Neden? Ragionare Neden? Ragionare Tecnologie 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 Ciotola Ciotola Merchise Centrale Merchise Centrale Merchise Centrale Merchise Centrale C'è città. Vario. Gic. Penne. Pelle. Sarmac. Arvolgere. Sarmac. Arvolgere. Sarmac. Arvolgere. Piriarde. Da qualche parte. Piriarde. Da qualche parte. Piriarde. Da qualche parte. Vurgulamac. Evidenziare. Vurgulamac. Evidenziare. Vurgulamac. Evidenziare. Lahana. Cavolo. Lahana. Cavolo. Lahana. Cavolo. Bölmek. Dividere. Bölmek. Dividere. Bölmek. Dividere. Nyerine. Anziché. Nyerine. Anziché. Nyerine. Anziché. Nyerine. Anziché. Nyerine. anziché sciolto mercese centrale mercese centrale vario cil pelle sarmak avvolgere sarmak avvolgere bir yerde da qualche parte bir yerde da qualche parte vurgulamak evidenziare vurgulamak evidenziare lahana kavolo lahana kavolo bölmek dividere bölmek dividere nirne anziché nirne anziché gevşek sciolto gevşek sciolto kaplumba tartaruga kaplumba tartaruga kaplumba tartaruga kaplumba tartaruga annunciare iliski relazione iliski relazione iliski relazione iliski relazione capitolo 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 shafak alba shafak alba shafak alba shafak alba jesush coraggioso jesush coraggioso jesush coraggioso jesush coraggioso devamet continua devamet continua devamet continua devamet continua affetim affetimek perdonare affetimek perdonare afetmek perdonare dua etmek pregare dua etmek pregare dua etmek pregare dua etmek pregare baxharmat raggiungere baxharmat raggiungere baxharmat raggiungere baxharmat raggiungere kaplumba tartaruga kaplumba tartaruga durmak annunciare durmak annunciare ilişki relazione ilişki relazione bölüm capitolo bölüm capitolo şafak alba şafak alba cesur coraggioso cesur coraggioso devamet continua devamet continua affetmek perdonare affetmek perdonare dua etmek pregare başarmat başarmat raggiungere başarmat raggiungere görev compito görev compito görev compito görev compito asaltmak diminuire asaltmak diminuire asaltmak diminuire asaltmak diminuire Capsam. Scalpo. Doğru. Vero. Doğru. Vero. Doğru. Vero. Doğru. Vero? Zorlukla. Quasi. Zorlukla. Quasi. Zorlukla. Quasi. Toprak. Suolo. Toprak. Suolo. Toprak. Suolo. Toprak. Suolo. Koleş. Universitâ. Koleş. Universitâ. Koleş. Universitâ. Koleş. Incidentí. Casa. Incidentí. Casa. Incidente. Chance. Opportunitâ. Chance. Opportunitâ. Chance. Opportunitâ. Chance. Opportunitâ. Tengire. Pentola Tengere Pentola Tengere Pentola Tengere Pentola Görev Compito Görev Compito Asaltmak Diminuire Asaltmak Diminuire Capsam Scopo Capsam Scopo Doğru Vero? Doğru Vero? Zorlukla Quasi Zorlukla Quasi Toprak Suolo Toprak Suolo College Università College Università Casa Incidente Casa Incidente Chance Opportunità Chance Opportunità Tengere Pentola Tengere Pentola Saig Rispetto Rispetto Saig Rispetto Saig Rispetto Saig Rispetto Palo Su re Mentre Su re Mentre Su re Mentre Mentre Anziano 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 Kıdemli Anziano Kıdemli Anziano Yükselt Yükseltmek Yükseltmek Aumentare Yükseltmek Aumentare Yükseltmek Aumentare cleaning Yükseltse Diheti Otem So� Olam For Solito Olam solito hola solito pacchetto pacco pacchetto pacco pacchetto pacco pacchetto pacco hüjre cellula hüjre cellula hüjre cellula hüjre cellula salon sala salon sala salon sala salon sala saig rispetto saygı rispetto köpek balığı squalo köpek balığı squalo süre mentre süre mentre kademli anziano kademli anziano yükseltmek aumentare yükseltmek aumentare içinde entro içinde entro hola solito hola solito paket pacco paket pacco hüjre cellula hüjre cellula salon sala salon sala lak sinir confine sinir confine sinir confine sinir trane dışında trane dışında trane dışında trane uyanmak zvelyare uyanmak zvelyare uyanmak zvelyare servet arikeyca servet arikeyca servet arikeyca servet ricchezza e ilminde tendere e ilminde tendere e ilminde tendere e ilminde tendere gerekli necessario gerekli necessario gerekli necessario gerekli necessario aslunda infatti aslunda infatti aslunda infatti aslunda infatti di linguaggio di linguaggio di linguaggio di linguaggio ciaba sforzo ciaba sforzo ciaba sforzo ciaba sforzo colmak protege cazán d colmak proteggere colmak proteggere colmak sinir confine sinir confine dushinda trane dushinda trane uyanmak svegliare uyanmak svegliare servet ricchezza servet ricchezza eğiliminde tendere eğiliminde tendere gerekli necessario gerekli necessario aslinda infatti aslinda infatti dil linguaggio dil linguaggio çaba sforzo çaba sforzo colmak proteggere colmak proteggere işletmek operare işletmek operare işletmek operare işletmek operare Costume Trattare Marca Fırtına Tempeste Fırtına Tempeste URITMEK PRODURRE VAL PARENTE VAL PARENTE VAL PARENTE VAL PARENTE GÖRÜNÜM VİSTA GÖRÜNÜM VİSTA GÖRÜNÜM VİSTA GÖRÜNÜM VİSTA ÇERÇEVE TELAYO ÇERÇEVE TELAYO ÇERÇEVE TELAYO CERÇEVE TELAYO CYÖP SPEZZATURA CYÖP SPEZZATURA CYÖP SPEZZATURA CYÖP SPEZZATURA IŞLETMEK OPERARE IŞLETMEK OPERARE GÖRÜNÜK KOSTUME GÖRÜNÜK KOSTUME TEDAVIETMEK TRATARE TEDAVIETMEK TRATARE MARKA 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 FIRTINA TEMPESTE FIRTINA TEMPESTE ÜRETMEK PRODURR ÜRETMEK PRODURR BAĞL PARENTE BAĞL PARENTE GÖRÜNÜM VİSTA GÖRÜNÜM VİSTA ÇERÇEVE TELAIO CERCEVE TELAIO CYÖP SPEZZATURA CYÖP SPEZZATURA RUTBE RANGO RUTBE RANGO RUTBE RANGO RUTBE RANGO KUTLAMAK CELEBRARE KUTLAMAK CELEBRARE KUTLAMAK CELEBRARE KUTLAMAK CELEBRARE ICLIM CLIMA ICLIM CLIMA ICLIM CLIMA ICLIM Klima Övgü Lode Övgü Lode Övgü Lode Övgü Lode Iletişim kurmak Komunikare Iletişim kurmak Komunikare Iletişim kurmak Komunikare Iletişim kurmak Komunikare Bunalımla Depresso Bunalımla Depresso Bunalımla Depresso Depresso Uyamık Sveglio Uyamık Sveglio Uyanık Sveglio Uyanık Sveglio Iplik Filo Iplik Filo Iplik Filo Iplik Filo Decidere Karar ver Decidere Karar ver Decidere Gürüş Giriş Ingresso Ingresso Güriş Ingresso Güriş Ingresso Güriş Ingresso celebrare iklim clima iklim clima övgü lode övgü lode iletişim kurmak comunicare iletişim kurmak comunicare bunalımlı depresso bunalımlı depresso uyanık sveglio uyanık sveglio iplik filo iplik filo kararver decidere kararver decidere gris ingresso gris ingresso em sahibi ospite em sahibi ospite em sahibi ospite em sahibi ospite rota itinerario rota itinerario rota itinerario rota itinerario dissenh modello dissenh modello dissenh dissenh modello amac scopo amac scopo amac scopo kaba maleducato kaba maleducato kaba maleducato kaba maleducato bohara speziato bohara speziato bohara speziato bohara speziato kapa coperchio kapa coperchio kapa locale il locale deluso deluso Hayal kırıklığına uğramış, deluso. Sadaka Carità Ev sahibi Ospite Ev sahibi Ospite Rota Itinerario Rota Itinerario Design Modello Design Modello Amac Scopo Amac Scopo Kaba Maleducato Kaba Maleducato Baharatle Speziato Baharatle Speziato Kapak Coperchio Coperchio Yerel Locale Yerel Locale Hayal kırıklığına uğramış, deluso Hayal kırıklığına uğramış, deluso Hayal kırıklığına uğramış, deluso Sadaka Carità Sadaka Carità Açıklamak Açıklamak Spiegare Açıklamak Spiegare Açıklamak Tartışma Diskusione Eçkilemek Impressionare Eçkilemek Impressionare Eçkilemek Impressionare Çarpmak Moldiplicare Çarpmak Moldiplicare Çarpmak Moldiplicare Çarpmak Risultato Ruh Hanima Ruh Hanima Ruh Hanima Ruh Hanima Balamak Allacciare Balamak Allacciare Balamak Allacciare Bütün Totale Bütün Totale Totale Bütün Totale Sağlamak Fornire Sağlamak Fornire Sağlamak Fornire Tamiretmek Riparazione Tamiretmek Riparazione Tamiretmek Riparazione Riparazione Tamiretmek Riparazione Ociklamak Açıklamak, spiegare, tartışma, diskusione, etkilemek, impressionare, çarpmak, multiplicare, çarpmak. Sonuç, risultato, sonuç, risultato, ruh, anima, ruh, anima, balamak, allacciare, balamak, allacciare, bütün, totale, sağlamak, fornire, tamir etmek, riparazione, tamir etmek, riparazione, viraj, piegare, viraj, piegare, viraj, piegare, viraj, piegare, topluluk, comunità, topluluk, comunità, topluluk, gius, piatto, gius, piatto, gius, piatto, gius, piatto. Disco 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 Appartenere Appartenere Di valore Di valore Di valore Andere Yaratmak Creeare Yaratmak Creare Yaratmak Creare Yaratmak Creare Caldo. Rimuovere. Caldo. Rimuovere. Caldo. Rimuovere. Gerçi. Anche si. Gerçi. Anche si. Anche se Completare Completare Viraj Piegare Topluluk Comunità Dys Piatto Dys Piatto Kite Disco Kite Disco Ait Appartenere Ait Appartenere Der Di valore Der Di valore Yaratmak Creare Yaratmak Creare Kaldır Rimuovere Kaldır Rimuovere Gerçi Anche se Gerçi Anche se Tamamlayans Completare Tamamlayans Completare Dine Sperimentare Sperimentare Dine Sperimentare Dine Sperimentare Dine sembrare, görünmek, sembrare, görünmek, sembrare, görünmek, sembrare. Confuso Atamak Nominare Atamak Nominare Atamak Nominare Atamak Nominare Tıbb Medico Tıbb Medico Tıbb Medico Tıbb Medico Gecikme Retardo Gecikme Retardo Gecikme Ritardo Gecikme Ritardo Fiat Prezzo Fiat Prezzo Fiat Prezzo Fiat Prezzo Gecikme Seppellire Gecikme Seppellire Gecikme Seppellire Gecikme Seppellire Dinec Esperz Erij Dinec Erij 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 Aller Dinec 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 Erij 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 criminel Fino Sperimentare Sperimentare Sembrare Sembrare Confuso Nominare Medico Gecikme Ritardo Fiat Prezzo Gömme Seppellire Dineyim Esperienza Kadar Fino Kadar Fino Lamentare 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 Cubu Bacchette Cubu Bacchette Cubu Bacchette Express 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 Esprimere Express Esprimere Express Esprimere Vilge Documento Vilge Documento Vilge Documento Vilge Documento Circuit Azienda Chircat Azienda Chircat Azienda Chircat Azienda Olmas una Roma Sebbene Olmas nara Sebbene Olmasını arame Sebbene Olmas nara Sebbene Oram Vota Oram Vota Oram Vota Oram Vota Borch Prestito Borch Prestito Borch Prestito Borch Prestito Cushino Deisto Scambio Deisto Scambio Deisto Scambio Deisto Scambio Şikayet Lamentarsi Şikayet Lamentarsi Çubuk Bacchette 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 Express Esprimere Express Esprimere Belge Documento Belge Documento Şirket Azienda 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 Olmas narame Sebbene Olmas narame Sebbene Oram Vota Oram Vota Borch Prestito Borch Prestito Yastık Cushino Yastık Cushino Değiştokuş Scambio Değiştokuş Scambio Kabunet Aumettere Kabunet Aumettere Kabunet Aumettere Kabunet Aumettere Akış Fluso Akış Fluso Akış Fluso Akış Fluso Daha doğrusu Piutasto Daha doğrusu Piuttosto Daha doğrusu Piuttosto Daha doğrusu Piuttosto Fluso Tasino Tesoro Hasino Tesoro Hasino Tesoro Ch suspense Tesoro Impiegato Affare Pai Condividere Yerishmak Competere Yerishmak Competere Yerishmak Competere Yerishmak Competere Aldatmak Ingannare Aldatmak Ingannare Aldatmak Ingannare Aldatmak Ingannare Servis Servire Servis Servire Servis Servire Servire Cabunet Ammettere Cabunet Ammettere Acris Flusso Acris Flusso Daha dorso Piuttosto Daha dorso Piuttosto Chazine Tesoro Chazine Tesoro Katip Impiegato Katip Impiegato Annaistikm Affare Annaistikm Affare Pi Condividere Pi Condividere Yerishmak Competere Yerishmak Competere Aldatmak Ingannare Aldatmak Ingannare Servis Servire Servis Servire Karma Karma Komplesso Karma Komplesso Karma Komplesso Komplesso Zara'j Danno Danno Zara'j Danno Zara'j Danno Zara'j Danno Eseguire Eseguire Yapmak Eseguire Yapmak Eseguire Yapmak Capitale Do Senso Do Senso Do Senso Do Senso Bajis Scommessa Bajis Scommessa Bajis Scommessa Scommessa Utanmış Si vergogna Utanmış Si vergogna Utanmış Si vergogna Işaret Marchio Işaret Marchio Işaret Marchio Işaret Marchio Kastan Kastatlı Deliberato Kastan Kastatlı Deliberato Kastan Kastatlı Deliberato Kastan Kastatlı Deliberato Karmışık Complesso Karmışık Complesso Zara'j Danno Zara'j Danno Yayın Yapmak Trasmissione Yayın Yayın Yapmak Trasmissione Yapmak Eseguire Yapmak Eseguire Başken Capitale Başken Capitale Duyu Senso Duyu Senso Senso Bahis Scommessa Bahis Scommessa Utanmış Si vergogna Utanmış Si vergogna İşaret Marchio İşaret Marchio Kastan Kastatlı Pli Deliberato Kastan Kastatlı Pli Deliberato Eşit Pari Eşit Pari Pari Eşit Pari Eşit Pari Eşit Pari Eşit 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 Pillola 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 Şarjetmek Karika Şarjetmek Karika Şarjetmek Karika Şarjetmek Karika Kral Signore Kral Signore Kral Signore Kral Signore Signore Kral Konuşma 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 Conversazione. Konushma. Conversazione. Konushma. Conversazione. Oscar. Soldato. Oscar. Soldato. Oscar. Soldato. Oscar. Soldato. Usai. Spazio. Usai. Spazio. Usai. Spazio. Usai. Spazio. Isarmak. Mordere. Isarmak. Mordere. Isarmak. Mordere. Mordere. Tamas. Eccitato. Eccitato. Pillola. Carica. Signore. Conversazione. Oskar. Soldato. Oskar. Soldato. Uzzai. Spazio. Uzzai. Contatto. Temas. Contatto. Tabaca. Foglio. Tabaca. Foglio. Tabaca. Foglio. Tabaca. Tempa. Genish. Amo Pio. Genish. Amo Pio. Genish. Amo Pio. Genish. Eccitato. Così. Amo Pio. Eccitato. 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 attraverso capitano capitano rubare çalmak rubare kanat kanat ordu esercito ordu esercito ordu esercito tabaka foglio tabaka foglio basun stampa basun stampa geniş amupio geniş amupio basharulu olmak avere successo başarılı olmak avere successo vasıtasiyle attraverso vasıtasiyle attraverso kapitan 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 çalmak rubare çalmak rubare canat ala canat ala chekicillik chekicillik fascino chekicillik fascino ordu esercito ordu esercito gok gürültisi tuano gok gürültisi tuano gok gürültisi tuano gok gürültisi tuano çalışkan Diligente Olmadıkça Keşfetmek Söz vermek Prometteri Söz vermek Prometteri Söz vermek Prometteri there, gigante, there, gigante, there, gigante, there, gigante. Tembell, pigro, tembell, pigro, tembell, pigro. Sinic, nervoso, sinic, nervoso, sinic, nervoso. Tanıdık, familiare, tanıdık, familiare, tanıdık, familiare, kalabalık, folla, kalabalık, folla, kalabalık, Folla Kalabalık Folla Gök gürültüsü Tuono Gök gürültüsü Tuono Çalışkan Diligente Çalışkan Diligente Olmadıkça Salvo che Olmadıkça Salvo che Kişvitmek Scoprire Kişvitmek Scoprire Sözvermek Promettere Sözvermek Promettere De Gigante De Gigante Timbel Figro Timbel Figro Sinir Nervoso Sinir Nervoso Tanıdık Familiare Tanıdık Familiare Kalabalık Folla Kalabalık Folla Rasul alez Mülan Moser Sağ Mülan Motel memot…. Mülan Mülan Masilla Mülan hastalık, malattia, yuva, nido, yuva, nido, yuva, nido. Gözden geçirmek, revizyone, oceano, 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 oceano Ada Isola Ada Isola Mezun olmak Diplomato Mezun olmak Diplomato Mezun olmak Diplomato Mezun olmak Diplomato Beledià başkan Sindaco Beledià başkan Sindaco Beledià başkan Sindaco Beledià başkan Sindaco Kök Radice Kök Radice Kök Radice Kök Radice Mobilia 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 Hastalık Malattia Hastalık Malattia Yuva Nido Yuva Nido Gözden Gözden geçirmek Revisione Gözden geçirmek Revisione Okeanus Oceano Okeanus Oceano Belki Belki Forse Belki Forse Ada Isola Ada Isola Mezun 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 olmak Diplomato Mezun olmak Diplomato Beledià başkan Sindaco Beledià başkan Sindaco Kök Radice Kök Radice This is Muto This is Muto This is Muto This is Muto K Sabbia K Sabia K Sabia K Sabia Sorun Guayo Sorun Guayo Sorun Guayo Sorun Guayo Kapamak Kiuso Kapamak Kiuso Kapamak Kiuso Kapamak Kiuso Uyukuda Addormentato Uyukuda Addormentato Uyukuda Addormentato Uyukuda Addormentato Chema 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 Lavanderia Chema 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 Pianeta Sparare Sparare Superficie Superficie Crudo Crudo This is Muto This is Muto Sabia Sabia Sorun Guaio Sorun Guaio Capamac Chiuso Capamac Chiuso Uykuda Addormentato Uykuda Addormentato Chamashir Lavanderia Chamashir Lavanderia Pianeta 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 Sparare Sparare Superficie C Superficie C Crudo C Crudo Dush Duccia Dush Duccia Dush Duccia Dush Duccia Duccia Maliette Costo Maliette Costo Maliette Costo Costo A Netto A Netto A A Netto A Netto Conluc Ospite Conluc Ospite Conluc Ospite Conluc Ospite Sarai Palazzo Sarai Palazzo Sarai Palazzo Sarai Palazzo Halka açık Publico Halka açık Publico Gior Secondo Gior Secondo Gior Secondo Alt Parte inferiore Alt Parte inferiore Alt Parte inferiore Alt parte inferiore arduza colpa arduza colpa arduza colpa arduza colpa regalo dux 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 maliett costo maliett costo a netto a netto ospite colpa ospite sarai palazzo sarai palazzo halka açık pubblico halka açık pubblico göre secondo göre secondo alt parte inferiore alt parte inferiore arduza colpa arduza colpa pedie regalo pedie regalo resmoomea informale resmoomea informale hafif unite hafif unite hafif unite sallamak scuotere sallamak scuotere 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 yetişkin adulto adulto yetişkin adulto yetişkin adulto yetişkin adulto so çöl cöl cöl diserto cöl diserto cöl diserto chöl adil giusto Adil Giusto Adil Giusto Adil Giusto Snuff Grado Snuff Grado Snuff Grado Snuff Grado Anlık Immediato Anlık Immediato Anlık Immediato Anlık Immediato Resme olmayan Informale Resme olmayan Informale Hafif Mite Yapıştırmak Incolla Sallamak Scuotere Yetişkin Adulto Chube Ramo Chube Ramo Chube Chöl Deserto Chöl Deserto Adil Giusto Adil Giusto Grado Snuff Grado Grado Anlık Immediato Anlık Immediato Io Sentiere Io Sentiere Io Sentiere Io Sentiere Damak Zeki Gusto Damak Zeki Gusto Damak Zeki Gusto Damak Zeki Gusto Utvermek Consigliare Utvermek Consigliare Utvermek Consigliare Utvermek Consigliare Senti Calma Senti Calma Senti Calma Senti Calma Shetan Diavolo Shetan Diavolo Shetan Diavolo Shetan Fallire Dilbilgisi Grammatica Dilbilgisi Grammatica Dilbilgisi Grammatica Dilbilgisi Grammatica Uluslararası Internazionale Uluslararası Internazionale Uluslararası Internazionale Ruhali Umore Ruhali Ruhali Umore Ruhali Umore Burish Pace Burish Pace Burish Pace Burish Pace Io Sentiero Io Sentiero Damakzevki Gusto Damakzevki Gusto Uitvermek Consigliare Uitvermek Consigliare Sakin Calma Sakin Calma Shetan Diavolo Shetan Diavolo Başarısız Fallire Başarısız Fallire Dilbilgisi Grammatica Dilbilgisi Grammatica Uluslararası Internazionale Uluslararası Internazionale Ruhali Umore Ruhali Umore Barış Pace Barış Pace Basit Semplice Basit Semplice Basit Semplice Basit Semplice Vergi Vergi Imposta Vergi Imposta Vergi Imposta Korkmuş Imporita Korkmuş Imporita Korkmuş Impaurito Korkmuş Impaurito Iptaletmek Annulla Iptaletmek Annulla Iptaletmek Annulla Iptaletmek Annulla Zor Difficile Zor Difficile Zor Difficile Zor Difficile İyilik Favore İyilik Favore İyilik Favore İyilik Favore Selamlamak Salutare Selamlamak Salutare Selamlamak Salutare Selamlamak Salutare Warriors Korkú Ressалог S justement S ус Jermeden Sain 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 singolo, basit, semplice, basit, semplice, vergi, imposta, vergi, imposta, korkmuş, impaurito, korkmuş, impaurito, iptal etmek, annulla, iptal etmek, annulla, zor, difficile, zor, difficile, iyilik, favore, selamlamak, salutare, takdim etmek, introdurre, hareket, movimento, hareket, movimento, tec, singolo, tec, singolo, c'è, cosa, c'è, cosa, c'è, cosa, c'è, cosa, c'è, cosa, cazmak, scavare, pesmak, scavare, pesmak, scavare, pesmak, scavare, Adam, compagno, Adam, compagno baccal drogheria baccal drogheria baccal drogheria baccal drogheria dimg ferro dimg ferro dimg ferro dimg ferro turnock chiodo turnock chiodo turnock chiodo turnock Chiodo. Pietà. Lavabo. Lavello. Lavabo. Lavello. Lavabo. Lavello. Lavabo. Lavello. Araccio. Strumento. Araccio. Strumento. Araccio. Strumento. Cava. Soffitto. Cava. Cava. Soffitto. Tava. Soffitto. Tava. Soffitto. C'è. Cosa. C'è. Cosa. Cosmaq. Scavare. Cosmaq. Scavare. Adam. Adam. Compagno. Adam. Compagno. Baccal. Drogheria. Baccal. Drogheria. Dimj. Ferro. Dimj. Ferro. Tırnak. Chiodo. Tırnak. Chiodo. Yazık. Pietà. Yazık. Pietà. Lavabo. Lavello. Lavabo. Lavello. Araç. Strumento. Araç. Strumento. Tavan. Soffitto. Tavan. Soffitto. Dozine. Dozzina. Dozzine. Dozzina. Dozzine. Dozzina. Nihai. Finale. Nihai. Finale. Nihai. Finale. Nihai. Finale Zemine Terra Zemine Terra Zemine Terra Zemine Terra Dar Stretto Dar Stretto Dar Stretto Dar Stretto Zer Veleno Zer Veleno Zer Veleno Zer Veleno Hier Posto Hier Posto Hier Posto Hier Posto Genel toplam Totale Genel toplam Totale Genel toplam Totale Ayrıca Hanke Ayrıca Hanke Ayrıca Hanke Ayrıca Hanke Tören Cerimoni Dengar Cere Firimoni Dengar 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 Ilagio, droga, dozzina, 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 nihai, finale, nihai, finale, zemin, terra, zemin, terra, dar, stretto, dar, stretto, zehir, veleno, zehir, veleno, yer, posto, yer, posto, genel toplam, totale, genel toplam, totale, ayrıca, hanke, ayrıca, hanke, tören, cerimonia, tören, cerimonia, Ilagio, droga, ilagio, droga, uçuş, volo, uçuş, volo, uçuş, volo, uçuş, volo, Clavus, guida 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 Popolazione Situazione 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 Ticaret Commercio Ticaret Commercio Ticaret Commercio Ticaret Commercio Eglendermek Divertire Eglendermek Divertire Eglendermek Divertire Eglendermek Divertire Caractar Personaggio Caractar Personaggio Caractar Personaggio Caractar Personaggio Durante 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 Ser Alluvione Ser Alluvione Alluvione Ser Alluvione Ucciush Volo Ucciush Volo Clavus Guida Guida Ulus Nazione Ulus Nazione Nufus Popolazione Nufus Popolazione Durum Situazione Durum Situazione Tijanret Commercio Tijanret Commercio Eglendermek Divertire Eglendermek Divertire Caractar Personaggio Caractar Personaggio Sarasinda Durante Sarasinda Durante Ser Alluvione Ser Alluvione Allushkanlık Abitudine Allushkanlık Abitudine Allushkanlık Abitudine Aijumak Partire Aijumak Partire Aijumak Partire Aijumak Partire Donamo Marina Militare Donamo Marina Militare Donamo Marina Militare Donamo Marina Militare Pudra Polvere Pudra Polvere Pudra Polvere Pudra Polvere Begge Abilità Begge Abilità Begge Abilità Begge Abilità Uniforme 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 Oji Angolo Oji angolo oggi angolo sce capo sce capo sce capo capo un farina un farina un farina un farina sap manilia sap manilia sap manilia sap manilia aleskanlok abitudine aleskanlok abitudine ajumak partire ajumak partire donammo marina militare donammo marina militare pudra polvere pudra polvere polvere becce becce abilità becce abilità abilità uniforme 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 oj oj angolo oj angolo sce capo sce capo un farina un farina sap manilia sap manilia uzunlok lunghezza uzunlok lunghezza uzunlok lunghezza uzunlok lunghezza vicino di casa tercih etmek preferire tercih etmek preferire tercih etmek preferire tercih etmek preferire köle schiavo köle schiavo köle schiavo köle schiavo birim unità birim unità birim unità birim unità denghe equilibrio denghe equilibrio denghe equilibrio denghe equilibrio kartal aquila kartal aquila kartal aquila kartal aquila odak messa a fuoco odak messa a fuoco odak messa a fuoco odak messa a fuoco a cadere livello uzunluk lunghezza uzunluk lunghezza komşu vicino di casa komşu vicino di casa tercih etmek preferire tercih etmek preferire köle schiavo köle schiavo birim unità birim unità denge equilibrio denge equilibrio kartal aquila kartal aquila odak messa a fuoco odak messa a fuoco olmak a cadere olmak a cadere sevier livello sevier livello né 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 man asil principale asil principale asil asil principale caima scivolare caima scivolare caima scivolare caima scivolare Ebran Universo Ebran Universo Ebran Universo Barbiere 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 Ipogiu Traccia Ipogiu Traccia Ipogiu Traccia Ipogiu Traccia Ipogiu traccia gomito cuba vigore cuba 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 vigorre geni paradiso geni paradiso geni paradiso genet paradiso mutemelen probabile mutemelen probabile mutemelen probabile mutemelen probabile ne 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 asil principale asil principale caima scivolare caima scivolare evran universo evran universo berber barbiere berber barbiere ipucu traccia ipucu traccia dilsek gomito dilsek gomito kuvvet vigore kuvvet vigore genet paradiso genet paradiso mutemelen probabile mutemelen probabile kafasallama cenno kafasallama cenno kafasallama cenno kafasallama cenno Principio Domani Fumo Domani Fumo Domani Fumo Domani Fumo Ust Superiore Ust Superiore Ust Superiore Ust Superiore Kömür Carbone Kömür Carbone Kömür Carbone Kömür Carbone Element Elemento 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 storia, liste, elenco, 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 liste, elenco Irritato. Cenno. Princip. Principio. Principio. Doman. Fumo. Doman. Fumo. Üst. Superiore. Üst. Superiore. Kömür. Carbone. Kömür. Carbone. Elemento. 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 Tarice. Storia. Tarice. Liste. Liste. Elenco. Liste. Elenco. Prussus. Liscio. Prussus. Liscio. Irsgün. Irritato. Irsgün. Irritato. Irritato. Ortax. Comune. Ortax. Comune. Ortax. Comune. Ortax. Comune. Altro. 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 delico buco delico buco delico buco ricordare il par avviso toplum società toplum società toplum società kullanışlı utile kullanışlı utile kullanışlı utile Kullanışlı Utile İmrenme Invidia İmrenme Invidia İmrenme Invidia İmrenme Invidia Ileri Via Ileri Via Ileri Via Ileri Via Ortak Comune Ortak Comune Başka Altro Başka Altro Yabangi Straniero Yabangi Straniero Delic Buco Delic Buco Hatırlatmak Ricordare Ricordare Hatırlatmak Ricordare Ilbar Avviso Ilbar Avviso Toplum Società Toplum Società Kullanışlı Utile Utile Kullanışlı Utile Imrenme Invidia Imrenme Invidia Ileri Via Ileri Via Onor Onore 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 Kullit Serratura Kullit Serratura Kullit Serratura Kullit Serratura Yeni Romanzo Yeni Romanzo Yeni Romanzo Yeni Romanzo Ruol Ruolo Ruol Ruolo Ruol Ruolo Ruol ruolo speciale zafer vittoria zafer vittoria zafer vittoria zafer vittoria nyananda accanto nyananda accanto nyananda accanto nyananda accanto pamluk cotone pampuk cotone pamuk cotone pamuk cotone aslam lupolo aslam lupolo aslam lupolo aslam Luppolo. ANA Principale. ANA Principale. ANA ANA Principale. ONOR ONORE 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 CHILIT Serratura Serratura Yeni Romanzo Yeni Romanzo Ruol Ruolo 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 Osal Speciale Osal Speciale Zafer Vittoria Zafer Vittoria Yanında Accanto Yanında Accanto Pambuk Cotone Pambuk Cotone Atlama Luppolo Atlama Luppolo Ana Principale Ana Principale Som Noche Som Noche Som Noche Som Noche Kürek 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 Çekmek Riga Kürek Çekmek Riga Kürek Çekmek Riga Adım Paso Adım Paso Adım Paso Adım Paso Köy Villaggio Köy Villaggio Köy Villaggio Köy Villaggio Ötesinde Aldila Ötesinde Aldila Ötesinde Aldila Ötesinde Aldila Etkinlik Evento Etkinlik Evento Etkinlik Evento Etkinlik Evento Donmak Congelare Donmak Congelare Donmak Congelare Donmak Congelare Ancak Pero Ancak Pero Ancak Pero Ancak Pero Erkek Maschio Erkek Maschio Erkek Erkek Maschio Teclif Offrire Teclif Offrire Teclif Offrire Teclif Offrire Somum Noce Somum Noce Kürek Çekmek Riga Kürek Riga Adım Paso Adım Paso Köl Köl Villaggio Köl Villaggio Ötesinde Aldila Ötesinde Aldila Etkinlik Evento Etkinlik Evento Donmak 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 bee Köl Köl Nisan Taki Taki S uma Taki Offrire, ovmak, strofinare, ovmak, strofinare, ovmak, strofinare. Bene, ancora, bene, ancora, bene, ancora. Fattura. Conto. Fattura. Conto. Fattura. Conto. Fattura. Conto. C'è sarete. Coraggio. C'è sarete. Coraggio. C'è sarete. Coraggio. Hei già annandermak. Eccitare. Hei già annandermak. Eccitare. Hei già annandermak. Eccitare. Hei giannandrmak. Eccitare. Kazanč. Guadagno. Kazanč. Guadagno. Kazanč. Guadagno. Hayaletmek. Immaginare. Hayaletmek. Immaginare. Hayaletmek. Immaginare. Hayaletmek. Immaginare. Tavus. Maniera. Tavus. Maniera. Tavus. Maniera. Siparish. Ordine. Siparish. Ordine. Siparish. Ordine. Siparish. Ordine. Kaza. Sicuro. Kaza. Sicuro. Kaza. Sicuro. Kaza. Sicuro. Ovmak. Strofinare. Strofinare. Ovmak. Strofinare. Strofinare. Ancora. Bene. Ancora. Fatura. Conto. Fatura. Conto. Cezare. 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 Coraggio. Cezare. Hei già'nandrmak. Eccitare. Hei già'nandrmak. Eccitare. Kazanč. Guadagno. Kazanč. Guadagno. Hayaletmek. Immaginare. Hayaletmek. Immaginare. Tavus. Maniera. Tavus. Maniera. Siparish. Ordine. Siparish. Ordine. Kazanč. Sicuro. Kazanč. Sicuro. Vrush. Sciopero. Vrush. Sciopero. Vrush. Sciopero. Sciopero. Budai. Grano. Budai. Grano. Budai. Grano Grano Sucilama Colpa Sucilama Colpa Sucilama Colpa Sucilama Colpa Ekin Raccolto Ekin Raccolto Ekin Raccolto Ekin Raccolto Eksersis Esercizio Eksersis Esercizio Eksersis Esercizio Eksersis Esercizio Bojlug Divario, Boşluk, Divario, Boşluk, Divario, Boşluk, Divario, Onemli, Importante. Evlenmek, Sposare, Evlenmek, Sposare, Evlenmek, Sposare, Evlenmek, Sposare, Evlenmek, Sposare, Kind. Proprio. Kind. Proprio. Kind. Proprio. Salvare. Salvare. Vurush. Sciopero. Buudai. Grano. Colpa. Raccolto. Ekin. Raccolto. Egzersiz. Esercizio. Egzersiz. Esercizio. Boşluk. Divario. Boşluk. Divario. Önemli. Importante. Önemli. Importante. Evlenmek. Sposare. Evlenmek. Sposare. Kind. Proprio. Kind. Proprio. Su. Eini. O. Eini. Un. Eini. Eini. ogni volta darbe soffio darbe soffio darbe soffio sevgilim tesauro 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 varolmak esistere varolmak esistere varolmak esistere artermak aumentare artermak aumentare artermak aumentare artermak aumentare much incontro much incontro much incontro much are dolore are dolore are dolore dolore gizli segreto gizli segreto gizli segreto gizli segreto toplam somma toplam somma toplam somma toplam somma con soggetto con soggetto her ne zaman ogni volta her ne zaman ogni volta darbe soffio darbe soffio sevgilim tesoro sevgilim tesoro varolmak esistere varolmak esistere artrmak aumentare artrmak aumentare mac incontro mac incontro ar dolore ar dolore gizli segreto gizli segreto toplam somma toplam somma olup olmadığını se olup olmadığını se olup olmadığını se olup olmadığını se bomba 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 olu bomba morto morto chorus Tokyo bomba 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 grens ha bomba as Helena bomba indipendente yemek pasto yemek pasto yemek pasto yemek pasto pardon perdona pardon perdona pardon perdona pardon perdona mirkach parecchi mirkach parecchi mirkach parecchi parecchi kyruk kodda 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 kyruk kodda kyruk kodda bigach saggezza bigach saggezza bigach saggezza bigach saggezza asid acido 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 bomba ölü morto ölü morto bamsız indipendente bamsız indipendente yemek pasto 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 padon padon padona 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 mirkach parecchi mirkach parecchi kyruk koda Coda. Saggezza. Acido. Sebebolmak. Causa. Sebebolmak. Causa. Sebebolmak. Causa. Banl. Dipendere. Banl. Dipendere. Banl. Dipendere. Banl. Dipendere. Zarf. Busta. Zarf. Busta. Zarf. Busta. Sochlu. Colpevole. Sochlu. Colpevole. Suçlu. Colpevole. Suçlu. Colpevole. Ders. Conferenza. Ders. Conferenza. Ders. Conferenza. Ders. Conferenza. Gerettine. Dovere. Gerettine. Dovere. Gerettine. Dovere. Gerettine. Dovere. Cerek. Primestre. Cerek. Primestre. Cerek. Primestre. Cerek. Trimestre Sommimi Sincero Sommimi Sincero Sommimi Sincero Sincero Islemek Traccia Islemek Traccia Islemek Traccia Islemek Traccia Beğenmek Amirare Beğenmek Amirare Beğenmek Amirare Beğenmek Amirare Sebeb olmak Causa Sebeb olmak Causa Banl Dipendere Banl Dipendere Sarf Busta Sarf Busta Suçlu Colpevole Suçlu Colpevole Ders Conferenza Ders Conferenza Gerektin Gerektin Dovere Gerektin Dovere Cerek Trimestre Cerek Trimestre Sommimi Sincero Sommimi Sincero Sincero Islemek Traccia Islemek Traccia Beğenmek Amirare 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 Meydanokuma Sfida Meydanokuma Sfida Sfida Descrivere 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 Ambiente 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 Asmak Appendere Asmak Appendere Asmak Appendere Asmak Appendere Üste sindem gelmek Superare Üste sindem gelmek Superare Üste sindem gelmek Superare Üste sindem gelmek Superare Nadire Raramente Nadire Raramente Nadire Raramente Nadire Raramente Gelinak Tradizione Gelinak Tradizione Gelinak Tradizione Gelinak Tradizione Avantaj Vantaggio Avantaj Vantaggio Avantaj Vantaggio Avantaj Vantaggio Vantaj Cittadino Vantaj Cittadino Vantaj Cittadino Vatandaş Cittadino Arzu etmek Desiderio Arzu etmek Desiderio Arzu etmek Arzu etmek Desiderio Meydanokuma Sfida Meydanokuma Sfida Tanımlamak Descrivere Tanımlamak Descrivere Çevre Ambiente Çevre Ambiente Asmak Appendere Asmak Appendere Üstesindem gelmek Superare Üstesindem gelmek Superare Nadire Raramente Nadire Raramente Gelinak Tradizione Gelinak Tradizione Avantaj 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 Vantaj Vatandaş Cittadino Vatandaş Cittadino Arzu etmek Desiderio Arzu etmek Desiderio Esatto Chesine Esatto Chesine Esatto Chesine Esatto Liman Porto Liman Porto Liman Porto Mantıksal Logico Mantıksal Logico Mantıksal Logico Mantıksal Logico Soluk Pallido Soluk Pallido Soluk Pallido Soluk Pallido Teskimolmak Ricevere Teskimolmak Ricevere Teskimolmak Ricevere Teskimolmak Ricevere Social Sociale Social Sociale Social Sociale Social Sociale Mezzi di trasporto Permettere Confrontare Confrontare Adamak Dedicare Adamak Dedicare Adamak Dedicare Adamak Dedicare Kesin Esatto Kesin Esatto Liman Porto Porto Mantıksal Logico Mantıksal Logico Soluk Pallido Soluk Pallido Teskimalmak Recevere Teskimalmak Recevere Social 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 Taşmacılık Mezzi di trasporto Taşmacılık Mezzi di trasporto Ismermek Permettere Ismermek Permettere Karşulaştırmak Konfrontare Karşulaştırmak Konfrontare Adamak Dedicare Adamak Dedicare Derege Estensione Derege Estensione Derege Estensione Derege Estensione Topuk TAKO Topuk Tako Topuk Tako Akciğer Pulmone Akciğer Pulmone Akciğer Pulmone Akciğer polmone hasta paziente hasta paziente hasta paziente hasta paziente bölge regione bölge regione bölge regione Volgare Regione Ciusmek Risolvere Ciusmek Risolvere Ciusmek Risolvere Ciusmek Risolvere Gouven Fiducia Gouven Fiducia Gouven Fiducia Gouven Fiducia Miktar Quantità Miktar Quantità Quantità Miktar Quantità Oluşturmak Comporre Oluşturmak Comporre Oluşturmak Comporre Oluşturmak Comporre Farkli Diverso Farkli Diverso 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 Derece Derece Estensione Derece Estensione Topuk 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 Tacco Açer Açer Polmone Açer Polmone Polmone Açer Regione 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 Risolvere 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 Gouven Fiducia Gouven Fiducia Miktar Quantità Miktar Quantità Oluşturmak Comporre Oluşturmak Comporre Farklı Diverso Farklı Diverso Ücret Tarifa Ücret Tarifa Ücret Tarifa Ücret Tarifa Büyük ölçüde Altamente Büyük ölçüde Altamente Büyük ölçüde Altamente Büyük ölçüde Altamente Yönetmek Gestire Yönetmek Gestire Yönetmek Gestire Yönetmek Gestire Piśmanlık Rimpiangere Piśmanlık Rimpiangere Piśmanlık Rimpiangere Piśmanlık Rimpiangere Boaz Dolorante Boaz Dolorante Boaz Dolorante Boaz Dolorante Üzerinde Sopra Üzerinde Sopra Üzerinde Sopra Üzerinde Sopra Ata Antenato Ata Antenato Ata Antenato Ata Antenato Jołunasmac Koncentrarsi Jołunasync Koncentrarsi Jołunasmac Koncentrarsi Jołunasmac Koncentrarsi Oteş Febbre Kiralama Assumere Kiralama Assumere Kiralama Assumere Kiralama Assumere Ücret Tariffa Tariffa Büyük ölçüde Altamente Büyük ölçüde Altamente Yönetmek Gestire Yönetmek Gestire Pishmanlık Rimpiangere Pişmanlık Rimpiangere Boğaz Dolorante Boğaz Dolorante Üzerinde Sopra Üzerinde Sopra Ata Antenato Ata Antenato Yönnashmak Concentrarsi Yönnashmak Concentrarsi Ateş Febbre Ateş Febbre Kiralama Assumere Kiralama Assumere Massif Massiccio Massif Massiccio Massif Massiccio Massif Massiccio Dona Periodo Dona Periodo, donam, periodo, calmac, rimanere, calmac, rimanere, calmac, rimanere, cecit, ordinare, cecit, ordinare, cecit, ordinare, cecit, ordinare, nafile, vano, nafile, vano, nafile, vano, ujgulamac, applicare, ujgulamac, applicare, ujgulamac, applicare, ujgulamac, applicare, caibulamac, scomparire, caibulamac, scomparire, caibulamac, scomparire, Cucao, santo, cucao, santo, cucao, santo, zip, medicina, zip, medicina, zip, medicina, zip, Permesso, isim, permesso, isim, permesso, isim, permesso, massif, massiccio, massif, massiccio, dena, periodo, dena, periodo, dena, periodo, calmac, rimanere, calmac, rimanere, cecit, ordinare, cecit, ordinare, nafile, vano, nafile, vano, ujgulamac, applicare, ujgulamac, applicare, caibulamac, scomparire, caibulamac, scomparire, caibulamac, scomparire, medicina, zip, medicina, izim, permesso, izim, permesso, geva, rispondere, geva, rispondere, geva, Respondere Respondere Eccce Aspro Eccce Aspro Eccce Aspro Eccce Aspro Tartusmak Discutere Tartusmak Discutere Tartusmak Discutere Tartusmak Discutere Düşenmek Tenere conto Düşenmek Tenere conto Düşenmek Tenere conto Düşenmek Tenere conto Afed Disastro Affettuoso Importare Importare Amo Citare Amo Citare Amo Citare Amo Citare Zecch Piacere Zecch Piacere Zecch Piacere Zecch Piacere Rapport Rapporto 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 Eccci. Aspero. Eccci. Aspero. Tartusmak. Discutere. Tartusmak. Discutere. Düşünmek. Tenere conto. Düşünmek. Tenere conto. Afed. Disastro. Afed. Disastro. Düşkün. Affettuoso. Düşkün. Affettuoso. Itailat. Importare. Itailat. Importare. Ama. Citare. Ama. Citare. Zek. Piacere. Piacere. Zek. Piacere. Rapport. Rapporto. Rapport. Rapporto. Personnel. Personale. Personnel. Personale. Personnel. Personale. Farklılık göstermek. Variare. Farklılık göstermek. Variare. Farklılık göstermek. Farklılık göstermek. Variare. mixtere cliente cliente müşteri cliente müşteri cliente yıkma distruggere yıkma distruggere yıkma yıkma distruggere iraciat esportare iraciat esportare iraciat esportare iraciat esportare agele fretta agele fretta agele agele fredda perdita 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 passeggeri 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 solino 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 tendenza akım tendenza akım tendenza akım tendenza personel personale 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 farklılık variare farklılık göstermek variare müşteri kliente müşteri kliente yıkma distruggere yıkma distruggere ihracat esportare ihracat esportare acele fretta acele fretta kayıp perdita kayıp perdita kaynam yık Left ��니 yık passeggeri cut solido cut solido akm tendenza akm tendenza yard assistere yard assistere yard assistere yardim assistere oluşmaktadır consistere oluşmaktadır consistere gelir reddito gelir reddito gelir reddito gelir reddito message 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 Inquinare. Rikip. Rivale. Rikip. Rivale. Rikip. Rivale. Rikip. Rivale. Evre. Palcoscenico. Evre. Palcoscenico. Evre. Palcoscenico. Palcoscenico. Siddetri. Violento. Siddetri. Violento. Siddetri. Violento. Sci-det-ri. Violento. Girishim. Tentativo. Girishim. Tentativo. Girishim. Tentativo. It's all me. Contenere. It's all me. Contenere. It's all me. Contenere. It's all me. Contenere. Yardım. Assistere. Yardım. Assistere. Oluşmaktadır. Consistere. Oluşmaktadır. Consistere. Gelir. Reddito. Gelir. Reddito. Messaj. Messaggio. Messaj. Messaggio. Kirletmek. İnquinare. Kirletmek. İnquinare. Rokyap. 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 tentativo içermek contenere içermek contenere bicimsel formale bicimsel formale bicimsel formale bicimsel formale ısrar etmek insistere ısrar etmek insistere ısrar etmek insistere ısrar etmek insistere askeri militare askeri militare askeri militare askeri militare gomma da cancellare gomma da cancellare gomma da cancellare gomma da cancellare acciaio acciaio votazione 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 yazar autore yazar autore yazar autore yazar autore contrast contrasto contrast contrasto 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 istekle desideroso istekle desideroso istekle desideroso istekle desideroso Niyet etmek. Avere intenzione. Niyet etmek. Avere intenzione. Niyet etmek. Avere intenzione. Bicimsel. Formale. Bicimsel. Formale. Israr etmek. Insistere. Israr etmek. Insistere. Askeri. Militare. Askeri. Militare. Silgi. Gomma da cancellare. Silgi. Gomma da cancellare. Celik. Acciaio. Celik. Acciaio. OY. Votazione. OY. Votazione. Yazar. Autore. Yazar. Autore. Contrast. Contrasto. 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 Istekli. Desideroso. Istekli. Desideroso. Niyet etmek. Avere intenzione. Niyet etmek. Avere intenzione. Cache. Muscolo. Cache. Muscolo. Cache. Muscolo. Cache. Muscolo. Cache. Muscolo. Versare. Programma. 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 Cuvbet. Forza. Cuvbet. Forza. Cuvbet. Forza. Cuvbet. Forza. Bail. Vita. Bail. Vita. Bail. Vita. Defne. Baia. Defne. Baia. Defne. Baia. Defne. Baia. Suč. Crimine. Suč. Crimine. Suč. Suč. Crimine. xtures. v preço. 念. kh NOQ. 月. intelligent. Ziv. 영 sucks. budget. Internet. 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 Es. Internet. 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 Interno Giza Mistero Giza Mistero Giza Mistero Giza Mistero Cache Muscolo Cache Muscolo Tocchio Versare Tocchio Versare Program Programma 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 Cubet Forza Cubet Forza Bel Vita Bel Vita Defne Baja Defne Baja Suč Krimine Suč Krimine Kazanmak Guadanjare Kazanmak Guadanjare Ič Interno Ič Interno Giza Mistero Giza Mistero Secretar Secretario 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 Ars fornitura or fornitura or fornitura or fornitura gismic vagare gismic vagare gismic vagare oggi amaro oggi amaro oggi amaro oggi amaro 2 anni modificare 2 anni modificare 2 anni modificare corkutmak spaventare Korkutmak Spaventare Korkutmak Spaventare Korkutmak Spaventare Ilcat etmek Inventare Ilcat etmek Inventare Ilcat etmek Inventare Ilcat etmek Inventare Yerli nativo progetto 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 secrete segretario segrete segretario ars fornitura ars fornitura gizmek vagare gizmek vagare oj amaro oj amaro ojumasız crudele ojumasız crudele duzenne modificare duzenne modificare korkutmak spaventare korkutmak spaventare icat etmek inventare icat etmek inventare yerli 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 nativo proje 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 ut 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 ingojare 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 yutmak ingojare yutmak ingojare ujarmak avvisare ujarmak avvisare ujarmak avvisare ujarmak avvisare blok blok block blok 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 kare cultúra cultura kultúra cultúra KULTUR KULTURA EFFECT EFFETTO EFFECT EFFETTO EFFECT EFFETTO EFFECT EFFETTO JAKET CARBURANTE JAKET CARBURANTE JAKET CARBURANTE JAKET CARBURANTE DAHIL COINVOLGERE DAHIL COINVOLGERE DAHIL COINVOLGERE DAHIL COINVOLGERE DAHIL NATURA DAHIL NATURA DOĞA NATURA DOĞA NATURA ÖZELLİK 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 PROPRIETÂ SEÇMEK SELEZIONARE SEÇMEK SELEZIONARE SEÇMEK SELEZIONARE YUTMAK YUTMAK INGOYARE UYARMAK UYARMAK AVİZARE UYARMAK AVİZARE BLOCK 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 CULTURA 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 EFFECT EFFETTO EFFECT EFFETTO YAKIT CARBURANTE YAKIT CARBURANTE DAHİL COINVOLGERE DAHİL COINVOLGERE DOĞA NATURA DOĞA NATURA ÖZELLİK PROPRIETÂ ÖZELLİK PROPRIETÂ SEÇMEC SELECZIONARE SEÇMEC SELECZIONARE YEMİN ITMEC GÜRARE YEMİN ITMEC GÜRARE YEMİN ITMEC GÜRARE YEMİN ITMEC GÜRARE ATIK REFYUTO ATIK REFYUTO ATIK REFYUTO ATIK REFYUTO ADUNCIALMAK PRENDERE INPRESTITO LAS only de PRENDERE INPRESTITO EDUNCIALMAK PRENDERE INPRESTITO La sconfitta. Elagire. e leggere funzione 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 gioielli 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 Gioielli. Quasi. Orgoglioso. Orgoglioso. Gioielli. Grave. Gioielli. Grave. Gioielli. Grave. Gioielli. Grave. Jemin itmek. Giurare. Jemin itmek. Giurare. Atık. Refiuto. Atık. Refiuto. Ödünç olmak. Prendere in prestito. Ödünç olmak. Prendere in prestito. Yenilgi. La sconfitta. Yenilgi. La sconfitta. Seçilmiş. Eleggere. Seçilmiş. E leggere. Function. Funzione. Function. Funzione. Tk. Gioielli. Tk. Gioielli. Nardese. Quasi. Nardese. Gioielli. Quasi. Gioielli. Orgoglioso. Gioielli. Orgoglioso. Gioielli. Grave. Gioielli. Grave. Korkunç. Terribile. Korkunç. Terribile. Korkunç. Terribile. Korkunç. Terribile. Silah. Arma. Silah. Arma. Silah. Arma. Kısa. Breve. Kısa. Breve. Kısa. Breve. Kısa. Breve. Savunmak. Difendere. Elektronik. Elektronika. Elektronik. Elektronika. Elektronik. Elektronika. Fond. Sermaye. Fondo. Fond. Sermaye. Fondo. Fondo. Comune. Si verificano. Si verificano. Canutlamak. Dimostrare. Canutlamak. Dimostrare. Canutlamak. Dimostrare. Canutlamak. Dimostrare. Gölge. Ombra. Gölge. Ombra. Gölge. Ombra. Corcunc. Terribile. Corcunc. Terribile. Silah. Arma. Silah. Arma. Kısa. Breve. Kısa. Breve. Savunmak. Difendere. Savunmak. Difendere. Elektronik. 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 Elektronika. Fond. Sermaye. Fondo. Fond. Sermaye. Fondo. Müşterek. Comune. Müşterek. Comune. Meydana. Si verificano. Meydana. Si verificano. Canutlamak. Dimostrare. Canutlamak. Dimostrare. Gölge. Ombra. Gola. Gölge. Ombra. Boaz. Gola. Boaz. Gola. Boaz. Gola. Alamak. Piangere. Alamak. Piangere. Alamak. Piangere. Alamak. Piangere. Yitenekli. Capace. Yitenekli. Capace. Yitenekli. Capace. Yitenekli. Capace. Kullanmak. Impegare. Kullanmak. Impegare. Kullanmak. Impegare. Kullanmak. Impegare. Kullanmak. Kullan. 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 ufficiale punire boinja per tutto boinja per tutto boinja per tutto fissulte sussurro fissulte sussurro fissulte sussurro fissulte sussurro capaste capacità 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 boas gola boas gola alamac piangere alamac piangere capace capace impiegare impiegare genel generale generale resmi ufficiale ufficiale resmi ufficiale punire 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 boinja per tutto boinja per tutto sussurro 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 capace capacità capace richiesta riquesta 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 sussurro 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 öncülük condurre öncülük etmek condurre görüş opinione görüş opinione görüş opinione görüş opinione satın alma acquista satın alma acquista satın alma acquista Acquista Utanci Vergogna Utanci Vergogna Utanci Vergogna Utanci Vergogna Suc Stretto Suc Stretto Suc Stretto Suc Stretto Carriera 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 Reddetmek Negare Reddetmek Negare Reddetmek Negare Reddetmek Negare Talep Richiesta Talep Richiesta Teşvik Teşvik Etmek Inkoraggiare Teşvik Etmek Inkoraggiare Nesil Generazione Nesil Generazione Condurre Condurre Görüş Opinione Opinione Satınalma Acquista Satınalma Acquista Utans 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 Vergan Utans Sık Stretto Sık Stretto Sık Stretto Negare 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 Negare